Sono qui davanti a voi grazie a lui, uno Spivak. Grazie a tutti questi valori che sono in me, vi posso garantire che io non avrei mai preso ordini dai padrini di Venezia. Trasparenza, partecipazione e legalità. Questi saranno 3 cardini su cui non faremo sconti alla Giunta Tamai. Vigileremo su ogni singolo atto, questo per il bene del Paese e dei suoi cittadini. A maggior ragione ora, dopo le note vicende di corruzione e di servilismo agli interessi di pochi privati che hanno portato in galera a Pisa l'ex assessore alle infrastrutture della Regione Veneto, Renato Chiso, grande amico del sindaco di Taglio Veneto. Una battuta riguardo anche il fatto che io non ho ricevuto ordine da nessun padrino né a livello regionale né a livello nazionale, per quanto mi riguarda. Se dopo ho il difetto magari di essermi rapportato con un assessore delle infrastrutture, il quale con lui abbiamo potuto lavorare su diverse opere pubbliche di Teglio, se Renato Chiso era assessore delle infrastrutture e bisogna dei soldi per una pista ciclabile, non li posso andare a chiedere a un'altra persona se non è lui. Riguardo a questo, nello stesso modo ho avuto rapporti con l'assessore Coletto, ho avuto rapporti con il presidente Luca Zaia, ho avuto rapporti con l'assessore Donazzan quando abbiamo ottenuto la terza sezione, quindi penso come sindaco di aver fatto solamente il mio dovere, avere contatto con gli organi regionali e gli assessori regionali, e non permetto a nessuno di affiancarmi dal punto di vista dell'onestà a un assessore regionale che è stato arrestato, perché io sono una persona onesta, ho sempre fatto gli interessi dei cittadini di Taglio Veneto e lo farò anche nei prossimi 5 anni, e il fatto che io devo garantire una squadra che possa amministrare questo comune i prossimi 5 anni mi ha portato a scegliere da Paolo Ambrosio al posto della Mara Geremia, e questo sia chiaro, perché io vivo a Teglio da una vita, hanno vissuto i miei genitori, ho una dignità, ho un lavoro e non permetto a nessuno di prendermi in giro in quel modo lì. Sia ben chiaro che vi state divertendo su Facebook e quant'altro, ricordatevi che vi controllo, alla prima occasione vi denuncio. Grazie, non aggiungo altro.